C'è il parmigiano Ma non pensare a mangiare E' come se mangiassi una pastoletta La spuntatura del maiale Una roba Una soddisfazione Dato che sono a digiuno Bello amore di mamma Buonanotte Dal salotto di casa mia A domani Guardate come sono sexy Tisana tipo sex on the city I love New York Al finocchio E soprattutto Vorrei farvi vedere sotto consiglio medico Mi hanno detto di mettere del ghiaccio Ghiaccio alla caviglia Non avevo il ghiaccio Minestrone Findus Eccolo qua Tradizione Che farò rigorosamente domani Perché io non butto via niente E quindi Ecco qua Questa è la mia zampa Che sta sotto un minestrone Congelato Buonanotte a tutti ragazzi Vi voglio bene A domani con le prove Ginnastica Fisio E tutto il resto Pronti per sabato Speriamo Stateci vicino Grazie a tutti